Dio! Dio! Mamà! Mi hai dato un bacio! Come non hai mandato un bacio? Oddio! Nemmeno la tua amica? Oh! Che dico io! Dai! Adesso bacia me! Da me! Baccia! Metti! Adesso io metterò la mia lingua dentro la tua bocca A questo punto tu prenderai la tua lingua e la metterai dentro la mia E la metterai delica da me!